Che dire, quando io ho letto il libro di François-Xavier Bellamy un anno fa, dentro di me ho esultato, sono stato molto contento perché ho trovato nelle sue parole il coraggio di guardare in faccia la realtà dei nostri giorni e di porsi domande urgenti a cui non è sempre facile trovare risposta e domande che anche tanti adulti onestamente non hanno il coraggio di porsi. Questa sera poi siamo qui in un pubblico assai vario e variegato, ci sono insegnanti, genitori, studenti, quindi apparteniamo per così dire a categorie diverse, ma a tutti di sicuro Bellamy ha qualcosa da dire. Abbiamo pensato di sottoporgli 3 domande che sono 3 grandi questioni di cui lui tratta nel suo libro e poi a sua discrezione risponderà e amplierà il campo. Le 3 domande, le 3 questioni che pongo sono queste. All'inizio del libro, prima questione, Bellamy riferisce di un episodio tragico, di un'uccisione tra adolescenti avvenuta in una metropolitana. Ed è un esempio che dimostra come nel mondo giovanile, ma non solo in quello giovanile, ci si possa trattare in una maniera brutale, in una maniera disumana. E se guardiamo questi fatti, come adulti possiamo essere in imbarazzo noi stessi. Oltre a dire che sono fatti negativi, ci domandiamo: ma com'è possibile che sia successo? E soprattutto, ma si potrà fare qualcosa? Si potrà veramente dare qualcosa di buono a questi giovani che sono sbandati, preda di qualcosa di male, che li fa agire in modo sbagliato? E poi, senza banalizzare, ci sono tanti giovani che non sono sbandati, ma che sinceramente cercano un senso alla loro vita, vogliono essere felici, qualcuno lo sa più consapevolmente, altri meno consapevolmente. Ma la domanda non cambia, e dal suo testo emerge bene: noi abbiamo qualcosa da dare a questi giovani? Che cosa abbiamo da dare? Il sottotitolo del suo libro è L'urgenza di trasmettere, ma allora a che cosa ci invita Bellamy a trasmettere? Seconda domanda, che è tutta la prima parte del suo libro, ci viene spiegato che il mondo nel quale viviamo oggi non nasce ieri, ma c'è una storia che ci ha portato alla situazione nella quale siamo, una storia di secoli. E dunque non è il problema della scuola nella quale insegno io, nella quale insegna un altro, non è il problema del giovane di Como, del giovane di Parigi, è una vicenda molto più ampia. Allora lo pregherei di raccontarci in breve questo percorso che ci porta al mondo come lo vediamo noi oggi. E poi la terza questione, che ruota attorno a una parola che abbiamo espulso dal nostro lessico e dal nostro orizzonte mentale: autorità. Nel suo libro Bellamy ci spiega molto bene come mai per tanti oggi la parola autorità sia una parola sbagliata, una parola che non deve esistere, per cui imparare dal professore, imparare dal genitore, studiare il passato è facilmente bollato come tempo perso. Io insegno latino, lo so benissimo, è la materia più inutile tra quelle che vogliamo preservare, perché tanto non lo metti su un curriculum e non ci farai soldi in azienda, ma allora perché lo studi? E così per tante cose che vengono dal passato e dalle generazioni più grandi. La sua tesi, e su questo lo pregherei di farci riflettere, è il titolo del libro, I diseredati, cioè chi non ha un rapporto vivo con l'autorità, con chi è più grande nel presente e nel passato, non è solo più ignorante, non è uno che magari non passa il test dell'Invalsi, è uno che non ha gli strumenti per vivere nel mondo di oggi. C'è questo, c'è molto di più nel suo libro, quindi ringrazio in anticipo e mi metto con voi in sincero ascolto. Alla fine poi potremo raccogliere 2 o 3 domande dopo la sua presentazione. Facciamogli anche un applauso perché sta facendo un tour de force questi giorni in Italia. E poi, come lo vedo io, lo vediamo tutti, dal suo volto è contento di essere qui. Grazie. Grazie mille. Merci beaucoup, cher Giuseppe, pour votre accueil, et puis merci à tous pour votre présence ce soir. C'est vraiment une très grande joie de pouvoir être parmi vous.
Grazie a tutti, grazie Giuseppe, è una grande gioia essere qui in mezzo a voi stasera. Je remercie déjà Gerardo qui va assurer la traduction et qui nous permet de partager cette soirée parce que je suis désolé de ne pas pouvoir parler assez bien votre langue pour pouvoir échanger avec vous ce soir. E spero che il traduttore sia in grado di farvi capire quello che diciamo non conosce granché l'italiano. Alors cette question de l'éducation, je viens vers elle avec une immense humilité parce que je suis simplement un jeune enseignant. Quindi sulla questione dell'educazione, alla questione dell'educazione mi ci approccio con grande umiltà, con grande semplicità, perché io sono solo un giovane insegnante. Donc je ne prétends surtout pas pouvoir parler ce soir de méthode ou de pratique éducative. E io non pretendo assolutamente di poter parlare questa sera di metodi o di pratiche educative, Mais seulement échanger avec vous sur cette question majeure que vous a rappelé à l'instant, qui est quel est le sens exact de notre travail éducatif. ma solo di confrontarmi con voi sul punto centrale di questo argomento, che è qual è il senso del lavoro educativo. Alors en effet, j'ai commencé à réfléchir à cette question à partir d'une expérience particulièrement dramatique, puisque c'était au début de mon métier d'enseignant. Io ho cominciato a riflettere a questo a partire da un evento drammatico che è avvenuto proprio all'inizio del mio percorso di insegnamento. Quelques semaines après ma première rentrée, un jeune a été tué devant la porte de mon lycée. Il s'appelait Samy et il avait 15 ans. Qualche settimana dopo che io ho cominciato il mio primo anno di lavoro, un giovane di nome Samy, che aveva 15 anni, è stato ucciso davanti al portone del mio liceo. J'étais dans un quartier défavorisé qui était marqué par des conditions sociales très difficiles et aussi évidemment qui était directement frappé par la crise éducative en France. Era in un quartiere periferico, in condizioni sociali estremamente disagiate, e che era un quartiere segnato da una crisi educativa che è quella che sto vivendo in Francia. En France, 18% des jeunes à leur majorité sont repérés comme ayant du mal à lire et à écrire correctement leur langue maternelle, leur langue nationale. Il 18% dei diciottenni francesi risulta essere appena in grado di leggere e scrivere. Et donc nous traversons un vrai problème d'éducation, un problème majeur, qui nous a été révélé notamment par les études internationales. E quindi gli studi internazionali ci hanno rivelato che la Francia è attraversata da un problema gravissimo. Mais ce problème a une dimension particulièrement grave, c'est qu'il est marqué par une inégalité très forte. E questo problema è reso ancora più drammatico dal fatto che al suo interno c'è una diseguaglianza radicale. Et nous avons, et c'est la dernière enquête PISA qui nous l'a appris, nous avons aujourd'hui le système scolaire le plus inégalitaire de toute l'Europe. Il sistema scolastico francese, lo dicono gli studi PISA, è il più diseguale di quello che crea più diseguaglianze in tutta Europa. C'est-à-dire celui qui reproduit le plus les inégalités sociales. Cioè quello che riproduce di più le diseguaglianze sociali. Et pour nous les Français, c'est particulièrement douloureux parce que nous aimons beaucoup parler d'égalité. E per un paese che si fonda sull'uguaglianza, ovviamente. Et c'est vrai que la situation est difficile parce que du coup, ceux qui sont dans notre pays dans les postes de responsabilité politique ou économique ne connaissent pas la réalité de la crise de l'éducation. E questo è reso ancora più problematico dal fatto che i dirigenti, quelli che oggi occupano i posti di responsabilità, non riconoscono e non conoscono la drammaticità della situazione. Parce que leurs enfants sont dans des établissements scolaires qui fonctionnent encore plutôt bien. Perché i loro figli frequentano scuole che funzionano ancora abbastanza bene. Et c'était mon cas, j'ai eu la chance de vivre dans une école dont j'ai beaucoup reçu et je ne me doutais pas que cette chance n'était pas partagée par tous. E questo è stato anche il suo caso, perché lui stesso ha frequentato una scuola che funzionava molto bene e quindi non aveva nessuna idea che la realtà potesse essere diversa. Quand j'ai commencé à enseigner, je me suis rendu compte que dans mes classes de lycée, certains élèves avaient beaucoup de mal à lire.
Quando lui ha cominciato a insegnare si è reso conto che nelle sue classi di liceo una parte degli alunni aveva problemi proprio nella lettura. Et je crois qu'il y avait un lien très étroit entre cet échec de notre école et la mort de Samy. E lui si è fatto la convinzione che ci fosse un legame molto stretto tra la morte di Samy e il fallimento di questa realtà scolastica. Et c'est là que l'Italie est rentrée dans l'histoire. Ed è qui che l'Italia è entrata nella storia. Le soir de la mort de Samy, j'ai regardé à la télévision le concert qui était donné par Riccardo Muti pour célébrer l'anniversaire de l'unité italienne. Perché quella sera stessa in televisione davano il concerto con Riccardo Muti con cui si celebrava l'unità d'Italia, l'unità d'Italia. Il dirigeait le Nabucco de Verdi et au moment du chœur des esclaves, le public a demandé un bis. E al momento del coro del Nabucco il pubblico ha chiesto il bis. Et Riccardo Muti a accordé un bis, ce qu'il ne fait d'habitude jamais. E Muti ha concesso il bis, ciò che normalmente non fa. Alors il s'est retourné vers la salle et il a fait un petit discours pour expliquer pourquoi il allait accepter ce bis. E girandosi verso la sala ha fatto un piccolo discorso nel quale ha spiegato perché avrebbe accettato di concedere questo bis. Et il a dit, moi Muti, je n'ai plus 30 ans et j'ai vécu ma vie, mais j'ai honte de ce que nous avons fait de notre culture. Dicendo Muti non ho più 30 anni, però mi vergogno di quello che noi abbiamo fatto della nostra cultura. Et ce discours était tellement émouvant que tout le théâtre pleurait au moment où il a chanté de nouveau le chœur des esclaves. E questo ha fatto sì che l'intero teatro fosse commosso nel momento in cui ha cantato insieme a lui il coro del Nabucco. En chantant cet hymne à la patria bella e perduta. Questo inno alla patria bella e perduta. Et moi je pleurais aussi en regardant ma télévision. Lui si è commosso anche lui. Et j'ai eu le sentiment qu'en effet, dans la mort de Samy, il y avait quelque chose comme une forme de tragédie de la culture. E ha avuto la percezione che nella morte di Samy ci fosse come qualcosa di una tragedia della cultura. Là où nous n'avons pas su partager la culture, il est presque normal de voir ressurgir le contraire de la culture, c'est-à-dire la barbarie. Laddove non si è stato in grado di compartecipare la cultura, di trasmettere la cultura, è quasi naturale che sorga il contrario della cultura, cioè la barbarie. De fait, pendant que je commençais à enseigner, je vivais une expérience qui a été passionnante et éprouvante pour moi, qui était l'expérience de ma formation d'enseignant. Mentre lui cominciava a insegnare, ha fatto un'esperienza che per lui è stata particolarmente toccante, che è quella dell'esperienza della sua formazione da insegnante. Toute notre formation d'enseignant se déroule après que nous ayons passé les concours pour devenir enseignant, était structurée autour d'un principe. Tutta la formazione che loro devono frequentare dal momento in cui hanno vinto il concorso era tutta organizzata intorno ad un unico e solo principio. On nous disait, vous êtes de jeunes enseignants, vous ne devez surtout pas transmettre des connaissances. Gli si spiegava che essendo loro giovani insegnanti era assolutamente necessario che non trasmettessero conoscenze. Parce que si vous transmettez des connaissances, ça veut dire que vous savez des choses que vos élèves ne savent pas. Perché se voi trasmettete delle conoscenze significa che voi siete in possesso di cose, di conoscenze, di concetti che i vostri allievi non hanno. Et donc vous les considérez comme des ignorants. E quindi per voi sono degli ignoranti. Donc vous les méprisez, vous les enfermez dans la posture de ceux qui doivent recevoir passivement. E quindi in qualche modo li bloccate, li imprigionate nella postura di colui che deve ricevere passivamente un sapere di altri. Vous les empêchez de produire leur propre représentation du monde. Gli impedite di produrre la loro propria rappresentazione del mondo. Pour le dire autrement, la situation que notre formation, que le ministère de l'Éducation nationale aurait voulu supprimer, c'est exactement celle que nous sommes en train de vivre. Per cui paradossalmente la situazione che loro stanno vivendo è proprio quella che il Ministero dell'Educazione francese vorrebbe in qualche modo sopprimere. C'est-à-dire, je vous parle et vous écoutez, j'ai un micro et vous n'en avez pas.
vale a dire lui parla, voi ascoltate, lui ha un microfono, voi non ce l'avete. On a de la chance, Gérardo. Fortunati. Et en plus, on nous a mis sur cette chose rétrograde qu'on appelle une estrade, et donc nous vous regardons d'en haut. E in più siamo sulla cattedra, un attrezzo retrogrado, vi guardiamo dall'alto. Et c'est l'occasion pour moi de vous demander pardon pour toute cette violence symbolique que vous allez subir ce soir, dont j'espère que vous n'allez pas sortir traumatisé. Vi chiede scusa per tutta la violenza simbolica che subirete in questa serata e da cui spero non sarete troppo traumatizzati. Donc il ne faut pas transmettre des connaissances, mais permettre aux élèves de produire leur propre savoir. Dunque non bisogna trasmettere conoscenze, ma permettere agli alunni di produrre il loro proprio sapere. En venant à l'aéroport avant-hier, j'écoutais la radio en France et sur France Culture, quelqu'un disait « Il faut maintenant rendre la parole aux élèves et pour cela prendre la parole aux enseignants ». Qualche giorno fa, ascoltando France Culture mentre andavo all'aeroporto, qualcuno sosteneva che fosse necessario ridare la parola agli alunni e quindi toglierla agli insegnanti. Il faut, disait cette formule, disait celui qui parlait, il faut rendre aux élèves leur belle parole spontanée. Questa era la formula precisa, bisogna restituire agli alunni le loro belle parole spontanee. En fait, toute l'idée que cette formation développait, c'est l'idée que nous sommes spontanément libres et que tout ce que nous recevons, tout ce qui nous est transmis, nous prive de cette liberté originaire. Al fondo di questo concetto c'è l'idea che noi siamo naturalmente spontaneamente liberi e tutto quello che noi riceviamo in qualche modo ci limita nella nostra libertà. Alors depuis tout à l'heure, j'en vois qui lèvent les yeux au ciel, mais ne pensez pas que les Français sont fous. Non pensate che i francesi sono pazzi. No. De fait, cette idée-là, nous la partageons tous. Nous la partageons tous. In qualche modo questa idea è un'idea comune a tutti noi. En réalité, nous avons tous dans notre inconscient collectif cette équation toute simple. Nel nostro inconscio collettivo c'è questa semplice equazione. Qui sans doute vous paraîtra évidente. L'idée que l'autorité suppose toujours de retirer quelque chose à la liberté. Che probabilmente potrà sembrare evidente e palese a tutti, vale a dire che l'autorità in qualche modo sottrae qualcosa alla libertà. Nous sommes convaincus que la liberté absolue est diminuée ou contrainte par l'existence de l'autorité. Siamo convinti che la libertà assoluta in qualche modo è limitata dall'autorità. Et parfois même nous pensons que c'est absolument nécessaire. E talora siamo perfino convinti che sia necessario. Parce que nos enfants vont devoir vivre dans la société et que dans la société on ne peut pas être parfaitement libre. Perché i nostri figli devono poi poter vivere nella società e nella società non è che siamo tutti perfettamente liberi. Comme le dit cette formule que vous connaissez tous, la liberté des uns s'arrête là où commence celle des autres. Come dice la formula, la libertà degli uni di ciascuno finisce dove comincia la libertà dell'altro. Et donc nous pensons que le rôle des adultes, le rôle des enseignants et des parents, c'est d'encadrer la liberté des enfants, quitte à la diminuer pour pouvoir leur permettre de vivre en société. E quindi siamo convinti che in qualche modo il ruolo dei genitori sia quello di inquadrare la libertà dei figli per poter consentire ai figli di vivere in società. Peut-être nous avons des désaccords politiques sur cette question. Parfois, certains pensent qu'il faut plus de liberté et donc moins d'autorité. A volte ci sono contrasti e diverse idee politiche, qualcuno può essere convinto che ci vuole un po' più di libertà, un po' meno di autorità. Parfois, d'autres diront qu'il faut plus d'ordre et plus de discipline, et donc il faut plus d'autorité, et tant pis pour la liberté. O viceversa, qualcuno può sostenere che ci voglia più autorità e un po' meno libertà, e poi chi se ne frega della libertà. Mais dans tous les cas, nous sommes d'accord sur un point. À chaque fois qu'on donne quelque chose à l'autorité, on le retire à la liberté. In ogni caso, però, il punto centrale è che siamo nel profondo convinti che ogni volta che diamo qualcosa in termini di autorità, lo togliamo in termini di libertà. Et c'est exactement ce que disait cette formation que nous recevions. Il faut que vous conserviez intacte la liberté des élèves, et donc il faut leur apprendre à ne plus respecter l'autorité. È
questo il senso di quello che mi ha detto la radio, vale a dire insegnare agli alunni a riprendersi la loro libertà non rispettando più l'autorità. Il y a quelques semaines, j'étais invité à Bruxelles pour rencontrer des représentants de la Commission européenne sur cette question, et une personne m'a fait cette réflexion. Qualche settimana fa a Bruxelles, in un incontro con rappresentanti della Comunità Europea, mi è stata rivolta questa frase. Il me disait, ce que nous appelons le savoir, en fait, ne cesse d'évoluer, puisque le savoir progresse. Ciò che noi chiamiamo sapere, in fondo, non cessa di evolvere, perché il sapere progredisce continuamente. Et donc nous ne voulons plus apprendre des savoirs à nos élèves, nous voulons leur apprendre à douter de tout ce qu'on appelle le savoir. E quindi noi non vogliamo più trasmettere dei saperi, ma vogliamo insegnare a dubitare dei saperi. Nous voulons leur permettre ainsi de pouvoir garder leur liberté pour pouvoir progresser. Per consentire loro in tal modo di conservare la loro libertà e di poter progredire. En France, la dernière réforme du collège a été faite avec une maxime fondamentale. L'ultima riforma della scuola media in Francia si è fondata su un criterio fondamentale. Qui était d'apprendre, d'enseigner l'esprit critique. Che era quello di insegnare lo spirito critico. Nous ne voulons plus apprendre, disons-nous, nous voulons apprendre à apprendre. Noi non vogliamo insegnare, noi vogliamo insegnare ad imparare. Et d'ailleurs, apprendre des choses par cœur, est-ce que ça a encore un sens? D'altra parte, imparare a memoria ha ancora un senso. Je ne sais pas s'il y a des élèves dans la salle, mais je vais peut-être essayer de remettre en question le fait qu'ils vont aller à l'école la semaine prochaine. Se ci sono degli alunni in questa sala, lui probabilmente rimetterà in questione, in dubbio, il fatto che sia necessario andare a scuola la settimana prossima. À quoi sert en effet comment? Il y a des élèves. Il y a des élèves ici. Alors, acceptons le risque. È il rischio. À quoi sert en effet le fait d'aller à l'école? A cosa serve andare a scuola? Si nous devions répondre à cette question, nous aurions probablement tous en tête une réponse assez utilitaire. Se dovessimo rispondere, avremmo probabilmente in testa tutti quanti una risposta abbastanza utilitaristica. Comme je le disais tout à l'heure, l'expérience de l'autorité nous apparaît nécessaire pour préparer à la vie en société. Come diceva prima, l'esperienza dell'autorità ci sembra necessaria per preparare qualcuno all'esperienza della vita. Parce qu'il faudra bien vivre avec les autres et donc nous devons faire acte d'autorité comme une espèce de mal nécessaire. Poiché bisogna vivere con gli altri, bisogna in qualche modo anche accettare il fatto che l'autorità sia un male necessario. Au fond de nous, les adultes, nous nous en voulons un peu de priver les enfants de cette belle parole spontanée. E in fondo ciascuno di noi adulti vive con una sorta di cattiva coscienza il fatto di privare i giovani, gli alunni, i bambini di questa parola spontanea che dovrebbe sorgere in loro. Mais malgré tout, nous exerçons cette autorité parce que nous voulons les préparer à leur vie d'adulte. Nonostante tutto, noi esercitiamo questa autorità perché li vogliamo preparare alla vita adulta. Et la vie d'adulte, elle est faite aussi de la vie professionnelle et des préoccupations d'un métier. E la vita adulta è fatta anche dalle preoccupazioni della vita professionale, dalle preoccupazioni di un mestiere. Et c'est sans doute par là que nous justifions l'école. E dunque a partire da qui, su questo che noi fondiamo la giustificazione della scuola. Les enseignants et les parents, quand ils veulent convaincre un enfant qu'il faut aller à l'école, Gli insegnanti, i genitori, quando vogliono convincere un bambino, un ragazzo che è necessario andare a scuola et qu'il est même nécessaire de bien apprendre ce qu'on y enseigne, e che è necessario imparare bene ciò che gli viene insegnato, souvent notre argument tout simple, c'est de dire demain il faut que tu aies un métier qui te plaise, un bon métier. l'argomento principale che viene utilizzato è devi andarci perché devi imparare un mestiere che ti piaccia. Et pour avoir un métier demain, il faut bien apprendre à l'école aujourd'hui. E per avere un mestiere domani è necessario che tu vada a scuola oggi. Parce que tu auras besoin dans ta vie professionnelle demain de ce que tu apprends à l'école aujourd'hui. Perché domani, nella tua vita professionale, avrai bisogno di ciò che hai imparato oggi. Je suis sûr que les élèves qui sont ici ont déjà entendu ça. Gli alunni che sono qua hanno già sentito parole simili o
se non le stesse. Eh bien, en fait, c'est complètement faux. In realtà è falso, C'est un gigantesque mensonge. è una menzogna gigantesca. J'étais il y a quelques années à une rencontre avec des parlementaires français et un député m'a dit la réforme de l'éducation, c'est très simple. Qualche anno fa in un incontro con deputati francesi gli è stato detto la riforma dell'educazione è molto semplice, il tema educativo è molto semplice. Il m'a dit on va prendre tout ce qui est enseigné dans les écoles et tout ce qui n'est pas utile dans la vie des entreprises, on le supprime. Si prende tutto ciò che è insegnato nella scuola, lo si confronta con ciò che è inutile nelle imprese, nel mondo produttivo e lo si toglie. Il me disait par exemple qu'on pourrait retirer le fait d'apprendre à jouer de la flûte quand on est au collège. Per esempio, insegnare a suonare il flauto quando si è nelle scuole medie non è utile per un lavoro domani. Alors ça m'a étonné parce que quand on est débuté en France, jouer de la flûte c'est souvent très important professionnellement. È un gioco di parole, cioè, in Francia quando si è debuttati suonare il flauto è una cosa molto utile. Mais j'accepte son exemple et acceptons ce critère. Ma accettiamo in via di principio il suo esempio e partiamo da quello che lei sta affermando. Et posons-nous ensemble cette simple question pour ceux qui parmi vous êtes adultes et vivez votre vie professionnelle. Poniamoci questo tema, questo problema per voi o con voi che avete una vita professionale. De tout ce que vous avez appris à l'école, au collège et au lycée, qu'est-ce qui vous a été vraiment un jour directement utile dans votre vie professionnelle? Di tutto ciò che voi avete imparato sulla media al liceo, che cosa vi è stato davvero utile nella vita professionale? Je ne sais pas ce que veulent dire ces applaudissements, mais généralement cette question suffit à provoquer en moi une forme de vertige dépressif. Non sa cosa significassero gli applausi, che sono un applauso che è partito, ma normalmente questa domanda in lui crea una sorta di vertigine depressiva. Parce que la vérité, c'est que l'immense majorité des choses que nous avons apprises un jour sur les bancs d'une école ne nous seront jamais utiles à rien. Perché la verità è che l'immensa maggioranza delle cose che abbiamo imparato sui banchi di scuola negli anni non si rivelano utili in nulla. Prenons même les matières qui paraissent les plus défendables. Prendiamo pure le materie che sembrano le più facili da difendersi. Par exemple, la philosophie est absolument impossible à défendre puisque sa contribution au PIB national est nulle. Lasciamo stare quindi la filosofia perché il suo contributo al prodotto interno lordo è prossimo allo zero. Mais je me rappelle que quand j'étais élève, il y avait des matières avec lesquelles les adultes étaient plus à l'aise. Ma c'erano materie quando lui era alunno con cui gli adulti erano più a loro agio. Par exemple, moi, c'était l'anglais. Je me rappelle que les adultes disaient « Tu sais, mon petit, il faut absolument parler anglais. » Nei suoi anni era l'inglese, quindi gli si raccomandava di imparare assolutamente l'inglese. Parce qu'on vit dans un monde mondialisé maintenant. Si tu ne parles pas anglais, c'est fini, tu n'auras plus jamais un métier. Perché in questo mondo ormai mondializzato, se non sai l'inglese non lavorerai. Eh bien, c'était évidemment complètement faux. Era del tutto falso. Parce qu'il y a beaucoup de métiers qu'on peut faire sans parler anglais. Perché ci sono un sacco di mestieri che si possono fare senza sapere l'inglese. Par exemple, professeur de philosophie. Per esempio, professore di filosofia. Et il y a beaucoup d'autres métiers pour lesquels on aurait pu apprendre très tard tout ce qu'il nous fallait pour pouvoir nous en sortir. Oppure ci sono un sacco di mestieri nei quali si sarebbe potuto apprendere molto più avanti nel tempo tutto ciò che era necessario per cavarsela. Et c'est d'autant plus vrai que nous vivons dans une époque merveilleuse. Ed è molto vero che viviamo in un'epoca meravigliosa. Puisque nous vivons dans une époque où toute la connaissance est accessible immédiatement. Perché siamo in un'epoca in cui tutto il sapere è accessibile immediatamente. Avant, peut-être, il était nécessaire d'apprendre parce que peut-être on pouvait s'en servir les tables d'application. Per esempio, prima era necessario imparare le tabelline perché sarebbero state utili. Mais maintenant, ora invece il suffit que vous posiez la question à Google. Chiedete a Google e avrete la risposta. Si vous vous posez un problème, vous pouvez trouver la réponse par vous-même. Se vi ponete un problema, sarete voi stessi a trovare la risposta. Pourquoi faudrait-il encore apprendre des dates en histoire alors que tout est sur Wikipédia?
Perché imparare le date in storia quando c'è Wikipedia? Pourquoi faudrait-il apprendre des poésies par cœur alors qu'elles sont toutes sur Internet? Perché imparare le poesie a memoria quando le si trovano su internet? Donc, puisque nous pouvons trouver tout ce dont nous avons besoin quand nous en avons besoin, Poiché dunque possiamo trovare tutto ciò che ci serve quando ci serve, alors il est devenu définitivement interdit de considérer il est devenu définitivement périmé de considérer que l'école est nécessaire pour apprendre. dunque di fatto è assolutamente cade il principio in base al quale la scuola è necessaria per imparare. En France, en même temps que je publiais mon livre, deux sociologues ont publié un autre ouvrage qui s'appelait La fin de l'école. Nel momento stesso in cui usciva il suo libro, in Francia due sociologi hanno pubblicato un libro il cui titolo era La fine della scuola Et au moins, ils allaient jusqu'au bout du raisonnement. e avevano se non altro il coraggio di andare fino in fondo al loro ragionamento. Puisque nous vivons dans un monde où tout le savoir est accessible en ligne, Poiché viviamo in un mondo in cui tutto il sapere è accessibile online, si vous voulez encore obliger des élèves à apprendre par cœur quelque chose, se volete obbligare gli alunni a imparare a memoria qualche cosa, alors c'est que soit vous êtes complètement dépassé, o siete proprio totalmente fuori dal tempo, ou alors vous êtes complètement sadique. o siete sadici. C'est vraiment l'idée qui gouverne beaucoup de nos raisonnements aujourd'hui, parce que si nous gardons ce regard utilitaire sur l'école, Questa è l'idea che come dire, molti di noi hanno, perché se in qualche modo abbiamo uno sguardo utilitaristico sulla scuola, alors nous devons aller forcément jusqu'au bout du raisonnement. allora non possiamo fermarci a metà di questo ragionamento, ma dobbiamo andare fino in fondo. Ce regard utilitariste, il s'exprime dans l'idée qui nous est commune que la culture, c'est quelque chose qu'on acquiert. Questo sguardo utilitaristico è dentro in questo ragionamento comune che abbiamo tutti, vale a dire che la cultura è qualcosa che si acquisisce. Dans Les Déshérités, j'ai repris notamment le travail d'un auteur français qui s'appelle Pierre Bourdieu. Nel suo libro I diseredati lui riprende un ragionamento che è di un autore francese, Pierre Bourdieu, Et Pierre Bourdieu parle de la culture comme d'un capital. e parla della cultura, il quale parla della cultura come di un capitale. Peut-être comme chez nous, cette expression est devenue familière, le capital culturel. In Francia esiste l'espressione che è diventata ormai di dominio comune, il capitale della cultura, Ou alors on peut parler aussi du bagage culturel. o il bagaglio culturale. Je ne sais pas si cette expression vous est familière aussi. Sono espressioni familiari, l'ho sentito anche in italiano. Et elle est même tellement familière qu'elle est devenue évidente. Così familiare che è diventata evidente in sé. Par exemple, je pense que si on faisait un sondage pour dire que l'école doit transmettre à tous les enfants le bagage culturel nécessaire pour avoir un métier demain, Un sondaggio che volesse dire che la scuola è necessaria per poter trasmettere a tutti gli alunni un bagaglio culturale, un bagage culturel nécessaire pour avoir un métier, necessario per avere un mestiere, je pense qu'on aurait 99% d'opinions favorables. probabilmente il 99% di noi risponderebbe di sì. Et pourtant, cette formule, en fait, je la crois complètement fausse. Eppure questa formula, a suo giudizio, è totalmente falsa. D'abord, remarquons une chose ensemble, c'est que quand on parle de la culture comme d'un bagage, en fait, on la condamne. Di fatto, intanto quando si parla della cultura come di un bagaglio, di fatto la si condanna. On la condamne même quand on prétend la défendre. E la si condanna anche quando si pensa di difenderla. Parce que si la culture est un bagage, alors évidemment, quand on part en voyage, il est nécessaire de prendre avec soi son bagage. Perché se la cultura è un bagaglio, allora è necessario, come quando si parte in viaggio, avere con sé questo bagaglio. Mais quand vous partez en voyage, vous faites comme moi, vous prenez avec vous le bagage le plus léger possible. Ma quando si va in viaggio, lui normalmente, molti tra noi prendono, come dire, il meno possibile di cose con sé. Parce qu'un bagage, c'est très pénible, c'est encombrant, ça gêne votre liberté de mouvement. Perché un bagaglio in qualche modo diventa pesante, difficile da gestire, ingombrante, in qualche modo limita la nostra libertà. Et ça vous gêne tellement d'ailleurs que le rêve dans la vie, ce serait peut-être qu'un jour quelqu'un porte vos bagages à votre place. E vi dà così tanto fastidio che alla fine uno finisce per sognare che nella vita qualcuno porti al nostro posto, al posto nostro, questo bagaglio. Et ce quelqu'un, nous l'avons trouvé, ce quelqu'un, c'est Internet. E in fondo questo qualcuno noi l'abbiamo trovato, è internet. Donc si la culture est un bagage, nous pouvons raisonnablement confier à Internet le soin de porter pour nous le fardeau de ces données accumulées par l'humanité. Dunque se la
cultura è un bagaglio pesante, a questo punto noi possiamo tranquillamente scaricarlo sulle spalle di internet. Un jour, dans un débat télévisé, un ancien ministre de l'Éducation m'a dit « Maintenant qu'il y a Internet, l'école va pouvoir se transformer. » Un giorno un ex ministro dell'istruzione francese in un dibattito televisivo ha detto adesso che c'è internet la cultura potrà trasformarsi. Et maintenant, à l'école, les élèves n'auront plus besoin d'apprendre, ils vont pouvoir danser leur vie. E ora a scuola non sarà più necessario che gli alunni imparino, potranno danzare la loro vita. Nos ministres sont des poètes. I loro ministri sono fortunati. Je ne sais pas, non. Je ne sais pas exactement ce que ça voulait dire, mais c'était très expressif. Non sa bene cosa significasse, ma era molto espressivo. Parce qu'on ne danse pas avec des valises à la main. Perché normalmente non si balla con delle valigie in mano. Donc si la culture est un bagage, eh bien il est parfaitement nécessaire de vouloir s'en délivrer. Quindi se la cultura è un bagaglio pesante, è del tutto naturale volersene liberare. Mais la vérité, c'est que la culture n'est pas un bagage parce qu'on ne peut pas précisément la mettre à distance de soi. In realtà la cultura non è un bagaglio perché non si può distanziare da sé. En fait, il me semble qu'on ne peut pas décrire correctement la culture dans le vocabulaire de l'avoir, mais seulement dans le vocabulaire de l'être. In realtà non si può parlare di cultura utilizzando il vocabolario dell'avere, ma solo utilizzando il vocabolario dell'essere. Et la question que nous pouvons nous poser tous ensemble ce soir est la suivante. Est-ce que nous serions nous-mêmes sans la culture qui nous a été transmise? E la domanda che dovremmo porci tutti noi stasera è: noi saremmo noi stessi senza la cultura che ci è stata trasmessa? Noi sarebbe se stesso senza questa cultura? Pour répondre à cette question, il me semble qu'il faut explorer quelque chose de très mystérieux et de très essentiel que j'appellerais humblement le mystère de la transmission, de la médiation. Per esplorare questa realtà, lui dice, bisogna innanzitutto partire da ciò che noi potremmo umilmente definire il mistero della trasmissione, la mediazione. Le mystère de la médiation qui fait que l'homme n'est pas immédiatement lui-même. Ciò che fa sì che l'uomo non sia immediatamente se stesso. Et c'est vraiment très étonnant. È davvero stupefacente ciò. C'est très étonnant parce que le premier principe de la logique, c'est ce qu'on appelle le principe d'identité. Perché il primo principio della logica è quello che si dice principio dell'identità. C'est-à-dire que dans le monde ordinaire, une chose est égale à elle-même, que A est égal à A. Perché nel mondo normale una cosa è se stessa, quindi A è uguale ad A. Mais pour ce qui nous concerne, aucun d'entre nous n'est encore absolument lui-même. Ma per quanto riguarda ognuno di noi, nessuno tra noi è ancora esattamente se stesso. Et que toute l'aventure de notre vie peut-être tient dans ce vers mystérieux de Pindar, E che tutta l'avventura della vita sta in questo verso misterioso qui dit « Deviens ce que tu es che dice diventa ciò che tu sei. ». De Pindar, c'est ça? Il Pindar. Deviens ce que tu es. C'est très étonnant parce que normalement on ne devient que ce qu'on n'est pas encore. Ed è abbastanza stupefacente perché normalmente non si diventa se non ciò che non si è ancora. Mais nous devons devenir ce que nous sommes. Ma noi dobbiamo diventare ciò che noi siamo. Parce que être vraiment soi-même, ça n'est pas du tout immédiat. Perché essere fino in fondo se stessi non è assolutamente immediato. Pour bien le comprendre, on pourrait dire que c'est là sans doute ce qui nous distingue le plus de l'animal. E in fondo questo è ciò che ci distingue più a fondo dagli animali. Alors pardonnez-moi parce que l'animal est un sujet passionnant, il faudrait beaucoup de temps pour en parler. L'animale è un soggetto appassionante a cui si potrebbe dedicare un sacco di tempo. Et je suis désolé du coup de devoir être très schématique et très simpliste sur ce sujet. E si scusa di dover essere molto schematico e semplicistico su questo soggetto. Mais pour dire les choses de façon très générale, on peut dire que l'animal est plutôt par nature un être d'immédiateté. Ma insomma, dice così che l'animale è per sua natura un essere di immediatezza. Alors que l'homme est plutôt par nature un être de médiation. Mentre l'uomo è per natura un essere di mediazione. Les petites abeilles n'ont pas besoin de faire des écoles d'architecture pour apprendre à construire des ruches.
Le api non hanno bisogno di andare a scuola per imparare a costruire l'alveare Et les araignées n'ont pas besoin de faire des écoles d'ingénieurs pour apprendre à tisser des toiles. e i ragni non hanno bisogno di andare in ingegneria per imparare a mettere insieme le loro ragnatele. Et pourtant, l'araignée, c'est vraiment quelque chose d'incroyable. Eppure la tela di un ragno è davvero incredibile. Mais la petite araignée, elle sait immédiatement faire ce qu'elle a à faire dans le monde. Il ragno sa per sua natura ciò che deve fare nel mondo. Peut-être, je pense que vous connaissez cet oiseau si étonnant qui est familier sous nos latitudes et qui s'appelle le coucou. Conoscete probabilmente il cucù. Le coucou, c'est un animal parasite. Le coucou ne fait pas son nid. Il cucù è un animale parassita, non fa il suo nido, non costruisce il nido. Donc la maman coucou, elle pond son œuf au milieu des œufs d'un autre oiseau et ensuite elle s'en va. Il cucù femmina deposita le sue uova in mezzo tra le uova di un altro uccello e poi se ne va. Le petit coucou, il arrive à maturité plus vite que les autres, alors il casse sa coquille et il sort la tête de la coquille. Il pulcino arriva alla maturità prima di tutte le altre uova, rompe l'uovo, tira fuori la testa Et ensuite, la première chose qu'il fait, il casse les autres œufs autour de lui et il les jette en dehors du nid. e la prima cosa che fa è quella di rompere le uova e le altre uova che sono intorno a sé e di buttarle fuori dal nido. La question qui est posée est la suivante. La domanda che ci si pone è la seguente: Qui a appris au petit coucou ce qu'il devait faire pour éliminer ses concurrents? chi ha insegnato al piccolo cucù come eliminare i suoi concorrenti? C'est vraiment extraordinaire, non? È straordinario. C'est-à-dire que le petit coucou, il sait exactement ce qu'il a à faire dès le moment de sa naissance. Il cucù sa esattamente il momento stesso in cui viene al mondo, sa che cosa deve fare. Il n'a pas eu besoin qu'on lui explique et qu'on lui enseigne, il n'a pas eu besoin d'aller dans une école des coucous. Non ha avuto bisogno di andare nella scuola dei cucù, Il n'a pas eu besoin d'avoir des cours de coucoulogie. non ha avuto corsi di cucologia Tant remarquez que le geste est assez technique quand même. Hein. e comunque il gesto che lui compie è tecnico. Eh bien, le petit coucou sait absolument faire tout ce qui appartient à son espèce. Il piccolo cucù sa fare esattamente tutto quello che appartiene alla natura della sua specie Il le possède immédiatement de manière parfaitement accomplie. e lo possiede immediatamente e totalmente. Dès le moment de sa naissance, c'est un petit coucou parfait. Che dal momento della sua nascita è un perfetto piccolo cucù. Il sait quelle est sa place dans le monde. Sa qual è il suo posto nel mondo. Et quand je vois mes élèves qui se débattent avec la question de leur orientation, je me dis qu'ils doivent être jaloux du petit coucou. E quando vede gli alunni che non sanno esattamente cosa scegliere al momento di andare da un livello all'altro scolastico, dice che dovrebbero essere gelosi e invidiosi dei piccoli cucù. Nous allons passer notre vie entière à chercher où est vraiment notre place dans le monde. Noi passiamo la nostra vita a cercare qual è il nostro posto nel mondo. Le mystère de la médiation, c'est d'abord une forme de vulnérabilité de notre condition. Il mistero della mediazione è anzitutto una forma di vulnerabilità della nostra condizione umana. À côté du petit coucou ou de la petite abeille, le petit bébé humain, il est extrêmement démuni. Il rapporto all'ape o al piccolo cucù, il neonato umano è assolutamente privo di difesa e di capacità. L'autre jour, et après j'arrête avec les animaux, promis, l'autre jour, dans une chambre d'hôtel, j'allume la télévision, bêtement, je tombe sur un documentaire animalier. L'altra sera in albergo, guardando la televisione, finisce per intercettare una trasmissione su un documentario sugli animali. Et ça parlait des bouquetins dans la montagne. E parlava Des bouquetins. degli stambecchi, parlava degli stambecchi in montagna. Test traduit. Chi ha des défauts, c'est un petit coucou. Non, c'est un coucou parfait. Je ne sais pas si c'est un éloge. Alors, on voit les bouquetins qui viennent de naître et 24 heures après leur naissance, ils gambadent dans la montagne. E che già 24 ore dopo che sono nati sanno sgambettare di qua e di là nella montagna.
Et 24 heures après leur naissance, dit le documentaire, ils gambadent comme ils le feront tout le reste de leur vie dans la montagne. E lo fanno 24 ore dopo che sono nati esattamente come lo faranno per tutto il resto della loro vita. La montagne, quand même, milieu compliqué. La montagna è una realtà piuttosto complicata, Alors je regarde avec émerveillement, bien sûr. e quindi guardo con meraviglia tutto questo. Et quelques jours après, je vais dîner chez des amis qui ont un premier bébé. E qualche giorno dopo vado a cena da amici che hanno il loro primo bambino appena nato. Et c'est souvent le cas quand vous avez des amis qui ont leur premier bébé. La totalité du dîner est consacrée aux derniers exploits du bébé. E quindi, come avviene normalmente in questo caso, si parla solo degli ultimi esploit del bambino. Et là, le dernier exploit en date, c'est que le bébé qui a 1 an et demi commence à marcher. E lì il bambino ha 1 anno e mezzo e comincia quindi a camminare, Alors il fait 3 pas, il s'arrête et il repart. fa 3 passi, si ferma e riparte. Il paraît que c'est très important parce qu'un bébé peut tituber un peu, mais il ne marche pas encore vraiment. Perché questo è abbastanza importante, perché normalmente invece un bambino si muove a tentoni, non marcia ancora, non cammina ancora regolarmente. Là, il fait 3 pas, il s'arrête et il repart. Lì invece fa 3 passi, si ferma e poi riparte. 3 quarts d'heure sur ce sujet. 3 quarti d'ora su questo argomento. Rend compte, c'est vraiment extraordinaire, il est incroyable, etc. Ti rendi conto, è straordinario, è incredibile, e via. Alors moi je m'enthousiasme avec mes amis, bien sûr, parce que sinon ça aurait été pas très gentil. Quindi lui, per dovere di cortesia, si entusiasma in tutto ciò, Mais en moi-même, je pensais au petit bouquetin. ma nello stesso momento sta facendo un confronto con lo stambecco di Bussolini. Et je me disais quand même 1 an et demi pour faire 3 pas. Sono 1 anno e mezzo per fare 3 passi, Vous voyez, de la moquette. e neanche in montagna, ma solo moquette. C'est complètement ridicule. È totalmente ridicolo. Le petit bébé humain que nous avons tous été un jour, il est vraiment très démuni. Il neonato umano, lo siamo stati tutti un giorno, è veramente totalmente privo di difese. Immédiatement, il ne sait presque rien faire, à part pleurer pour dire qu'il a faim et prendre la nourriture qu'on lui donne. Non sa fare praticamente nulla se non piangere perché ha fame e prendere il cibo che lo si offre. Et pourtant, ce petit bébé, si vous le regardez, il est capable de faire des choses extraordinaires. Eppure questo bambino, se voi lo guardate, è in grado di fare cose straordinarie. Il est capable de penser, il est capable de parler, Sa pensare, sa parlare, il est capable d'entrer en relation avec les autres, il est capable de communiquer avec les autres. sa entrare in relazione con gli altri, comunicare con gli altri. Demain, il pourra inventer, imaginer des choses nouvelles. Potrà inventare, immaginare cose nuove Et bien sûr, il pourra aimer. e ovviamente potrà anche amare. Mais pour pouvoir faire toutes ces choses dont il est vraiment capable, Ma per poter fare tutto ciò di cui è veramente capace, il a d'abord besoin de rencontrer un autre. deve anzitutto incontrare un altro, Il a besoin de rencontrer une altérité. ha bisogno di incontrare una alterità Et même, il a besoin de rencontrer une autorité. e anche un'autorità. Par où viendra jusqu'à lui tout le travail de la culture, Da dove arriverà fino a lui tutto il lavoro della cultura, qui est comme ce que les générations qui nous ont précédés nous laissent pour pouvoir accomplir notre propre nature. che è in qualche modo tutto ciò che le generazioni che sono venute prima di noi ci hanno lasciato per poter compiere fino in fondo la nostra propria natura. Voilà ce qu'on pourrait appeler le mystère de la médiation, c'est-à-dire le fait que pour pouvoir accomplir notre nature, nous avons besoin de la culture. Ecco, in qualche modo dove sta il mistero della tradizione, della trasmissione, il fatto che della mediazione, chiedo scusa, il fatto che per poter compiere la nostra natura Nous avons besoin de la culture. noi abbiamo bisogno della cultura. Prenons, pour définir la culture, le sens le plus large possible. Prendiamo per definire la cultura nel suo senso più largo possibile. La culture n'est pas le fait d'aller visiter les musées, mais la culture, c'est, au sens le plus général, tout ce que les hommes ajoutent à la nature. La cultura non è andare a visitare i musei, ma nel senso più generale tutto ciò che gli uomini aggiungono alla natura. Et prenons par exemple cette première forme de la culture qui est la langue.
prendiamo quindi questa prima forma di cultura che è la lingua. La langue est bien un produit culturel parce qu'il y a d'ailleurs une pluralité de langues. La lingua è un fatto culturale, d'altra parte c'è una quantità di lingue Comme nous le voyons ce soir d'ailleurs. che si vede stasera. Les langues sont les produits des constructions humaines, elles sont le résultat d'une histoire. Le lingue sono frutto di una produzione umana, sono il risultato di una storia. Et elles ont chacune le cliché. Ognuna ha le sue ricchezze, ognuna ha i suoi difetti. Et d'ailleurs, on pourrait regarder la langue comme on a regardé la culture jusque-là, avec le même soupçon en fait. Si potrebbe guardare la lingua con lo stesso sospetto con cui fin qui si è guardata la cultura. La langue était elle aussi une occasion de perdre notre liberté. Come se la lingua fosse anch'essa un'occasione per perdere la nostra libertà. C'est ce que disait Roland Barthes, qui était professeur de littérature en France et qui commençait son cours de littérature avec cette déclaration. Roland Barthes, professore di letteratura in Francia, cominciava i suoi corsi universitari con questa dichiarazione. Il disait la langue est fasciste. La lingua è fascista. Pourquoi la langue est-elle fasciste? Perché la lingua è fascista? Parce que d'abord, vous ne l'avez pas choisie, elle s'est imposée à vous de manière arbitraire. Perché non siete voi ad averla scelta, ma è lei che si è imposta a voi. Vos parents, dans un arbitraire culturel totalement dénué de scrupules, vous ont imposé leur propre langue, comme par hasard. I vostri parenti, i vostri genitori vi hanno imposto la vostra e la loro lingua. Et vous avez commencé à la parler et vous vous êtes rendu compte que dans toute langue, il y a des règles. E avete cominciato a parlarla e vi siete resi conto che in ogni lingua ha le sue regole. Et quand vous étiez petit, vous avez été parfois sévèrement repris parce que vous aviez dit quelque chose qui ne se dit pas, ou bien parce que vous n'aviez pas dit quelque chose qu'il faut dire. E da piccoli siete stati in qualche modo ripresi, siete stati corretti perché avete usato in modo sbagliato la lingua o avete fatto degli errori. Donc la langue est une discipline. Dunque la lingua è una disciplina. Et puis ensuite, comble du traumatisme, vous avez été à l'école. E poi alla fine, giusto per traumatizzarvi ancora di più, siete stati anche a scuola. Et vous avez fait des dictées. E siete stati sottoposti al dettato. On a vécu la même chose. Et alors, vous avez vu, comme disait Pierre Bourdieu, vous avez vu couler sur vos copies le rouge sang de la mortalité scolaire. E avete visto allora segnare sui vostri compiti in classe il rosso sangue il sangue rosso della mortalità scolastica. Et vous avez dû vous rendre à l'évidence, parler une langue et écrire une langue suppose d'obéir à une infinité de règles. E quindi avete dovuto in qualche modo inchinarvi davanti all'evidenza che parlare una lingua significa in qualche modo obbedire. Obéir à une infinité de règles qui sont totalement arbitraires. Obbedire a una infinità di regole del tutto arbitrarie. De règles d'orthographe, de grammaire, de syntaxe, donc de signification profonde pour beaucoup. Regole di ortografia, di sintassi, di grammatica che non hanno neanche significato per molti, mais auxquelles il est nécessaire de se plier à chaque fois que nous parlons. ma alle quali bisogna piegarsi ogni volta che si parla. Et les choses sont encore plus dramatiques que ça, puisque la langue est aussi ce dans quoi nous pouvons penser. E la cosa è resa ancora più drammatica dal fatto che la lingua è lo strumento attraverso il quale noi pensiamo. Et donc, à chaque fois que nous pensons, nous sommes déjà en train d'obéir à ces règles de la langue. E quindi pensando siamo già nella condizione di chi deve obbedire delle regole della lingua. Dès que l'une de vos idées parvient à votre conscience, Quando una delle vostre idee arriva al vostro cosciente, elle est déjà saisie dans ce carcan de la langue. è già in qualche modo presa dentro nel sistema della lingua. Ce qui fait que la langue saisit tout ce que vous êtes et tout ce que vous pensez. Così che la lingua prende in sé tutto ciò che voi siete e ciò che voi pensate. Elle enferme tout ce que vous êtes dans sa prison. Rinchiude nella sua prigione tutto ciò che voi siete. Elle est donc totalitaire. È dunque totalitaria ed è fascista. Et donc, dit Roland Barthes, il ne peut y avoir de liberté qu'en dehors de la langue. Non ci può essere libertà, dunque, dice Roland Barthes, che al di fuori della lingua. Mais voilà, justement, c'est la même question que nous nous posons en fait. Où se trouve cette liberté en dehors de la langue? Ma la domanda è proprio qui: dov'è questa libertà al di fuori della lingua? Est-ce que vous penseriez plus librement sans la langue qui vous a été transmise? Pensereste più liberamente senza la lingua che vi è stata trasmessa? Est-ce que vous penseriez plus par vous-même si vous n'aviez pas été exposé à cette langue que vous avez reçue?
sareste più liberi nel pensare da voi stessi se non foste sottoposti a questa lingua alla quale siete stati sottomessi. Era naturale il saper parlare. Mais nous n'aurions jamais commencé à parler sans les mots que nos parents nous ont transmis. Non avremmo mai cominciato a parlare senza le parole che i nostri genitori ci hanno trasmesso. Et nous n'aurions même jamais commencé à penser sans les mots que nos parents nous ont E transmis. non avremmo mai cominciato a pensare senza quelle parole. Les facultés les plus naturelles en nous ont eu besoin de la culture pour pouvoir s'accomplir. Le facoltà più naturali in noi hanno avuto bisogno della cultura per potersi esplicitare. De telle sorte qu'à chaque fois que vous parlez et à chaque fois que vous pensez, Ogni volta che voi parlate, ogni volta che voi pensate, à chaque fois nous disons notre dette à l'égard de ceux qui nous ont précédés. in qualche modo ogni volta noi riconosciamo il debito verso coloro che ci hanno preceduto. Toute notre pensée d'aujourd'hui, nous la devons à ceux qui nous ont précédés. Tutto il nostro pensiero odierno lo dobbiamo a coloro che ci hanno preceduti. Ça ne veut pas dire que notre liberté ait été emprisonnée par eux. Non vuol dire che la nostra libertà è stata in qualche modo imprigionata da loro. Bien au contraire. D'ailleurs, je pense que ceux qui parmi vous êtes parents, vous avez vécu cette expérience vertigineuse. Anzi, al contrario, chi di noi è stato genitore ha vissuto questa esperienza vertiginosa. Quand vous avez appris des mots à votre enfant, vous ne savez absolument pas ce qu'il allait faire, des mots que vous lui transmettiez. Quando abbiamo insegnato ai nostri figli delle parole non sappiamo assolutamente che cosa loro ne avrebbero fatto. Et peut-être avec ces mots, demain, il va devenir un grand romancier ou il va devenir un grand responsable politique. E può darsi che domani con queste parole lui sarà un grande romanziere, un responsabile politico. Peut-être avec les mots que vous lui enseignez, demain, il fera du bien aux autres. Peut-être il fera aussi du mal. Può darsi che con le parole che voi gli avete insegnato, gli abbiamo insegnato, potrà fare del bene, potrà fare del male. En fait, vous fondez dans votre enfant une véritable liberté nouvelle, imprévisible. In qualche modo voi si fondano nei bambini una vera libertà in qualche modo imprevedibile. Et vous prenez un risque énorme parce que peut-être avec les mots que vous lui transmettez, un jour, il vous critiquera. Anzi, si rischia anche con le parole che noi oggi gli insegniamo, domani ci criticherà. En fait, tout le mystère de la médiation se résume à cette expérience toute simple. Il mistero della meditazione risiede in questa esperienza semplicissima. Quand un adolescent en crise se rebelle contre ses parents en disant « je me moque de tout ce que vous m'avez transmis », Quando un adolescente in crisi si prende gioco dei suoi genitori dicendogli me ne frego di tutto quello che mi avete detto, il le fait encore avec les mots que ses parents lui ont transmis. lo fa utilizzando le parole stesse che i suoi genitori gli hanno trasmesso. Donc toute notre liberté d'aujourd'hui, nous l'avons accomplie par la médiation de cette culture. Quindi in qualche modo tutta la nostra libertà di oggi viene compiuta attraverso, la nostra mediazione viene compiuta attraverso la libertà. Et c'est ce que j'aurais voulu répondre à cette émission de radio que j'écoutais avant-hier. E questo è quello che avrei voluto dire alla trasmissione radio che ho sentito avanti ieri. Bien sûr que pour nous qui sommes enseignants, notre but c'est de donner la parole aux élèves. Per noi che siamo insegnanti, il nostro fine è quello di dare la parola agli allievi. Mais pour ça, notre métier c'est d'abord de leur donner la langue. Ma anzitutto, per questo il nostro mestiere è quello anzitutto di dargli la lingua. Et ensuite, ils pourront accomplir vraiment une parole qui soit la leur. E alla fine potranno davvero arrivare fino in fondo a compiere una parola, a far proprio una parola che sia la loro. Il n'y a pas de liberté qui s'accomplisse sans cette expérience de la transmission. Nessuna libertà arriva fino in fondo e compie se stessa senza questa esperienza della trasmissione. C'est ce que nous voyons par exemple dans la situation de l'artiste. Prendiamo per esempio il caso dell'artista. Un artiste, c'est quelqu'un qui accomplit vraiment sa liberté. Un artista è qualcuno che prende fino in fondo la propria libertà. Il exprime quelque chose dans son œuvre qui est absolument personnel. Esprime nella sua opera qualcosa che è assolutamente personale. Il fait quelque chose qui ne ressemble à personne d'autre. Fa qualcosa che non assomiglia a nessun altro, a nessun'altra cosa. Et d'ailleurs, c'est tellement vrai que vous pouvez reconnaître un artiste dans son œuvre. Al punto che è facilmente riconoscibile un artista nella sua opera. On parlait de Verdi tout à l'heure, voilà. Imaginons que vous connaissez très bien Verdi. Si parla di Verdi,
facciamo finta che conosciate benissimo Verdi. Si vous entendez un jour un morceau de Verdi que vous n'aviez jamais écouté, vous allez le reconnaître tout de suite. Se in qualche modo ascoltaste oggi un pezzo di Verdi che non avete mai sentito, ma se è di Verdi lo si riconoscerebbe subito. Parce que personne ne compose comme Verdi. C'est complètement unique. Perché nessuno scrive, se ha mai scritto musica come l'ha scritta Verdi. Alors, Unico. la grande question de nos vies, c'est comment devient-on Verdi? Allora, la domanda è come si diventa Verdi. En fait, ce qui est très étonnant, c'est que ça n'est pas du tout immédiat. Ciò che stupisce è che non è un fatto immediato. Il ne suffit pas de s'asseoir devant un instrument pour composer une musique qui exprime ce que vous êtes. Cioè, non basta sedersi davanti a uno strumento per comporre una musica che esprima ciò che voi siete. Et pour que Verdi compose quelque chose qui lui ressemble vraiment, E perché Verdi componga qualcosa che è davvero lui stesso, d'abord il a fallu qu'il commence par faire des exercices de musique, ha dovuto quindi prima cominciare a fare gli esercizi di musica, par avoir des professeurs de musique, dei professori di muovere, dei professori di par musica, apprendre ce que d'autres auteurs avaient composé avant lui, imparare ciò che gli altri avevano composto prima di lui, par apprendre tout ça par cœur. in qualche modo imparare a memoria tutto questo. Et à la fin de tout ce chemin, Alla fine di tutto questo cammino, Verdi fait de tout ce qu'il a appris la matière de sa propre liberté, Verdi fa di tutto ciò che lui ha imparato la materia della propria libertà. et alors on entend quelque chose d'absolument nouveau qu'on n'avait jamais entendu jusque-là, E a quel punto che si può ascoltare qualcosa di assolutamente nuovo che non era mai stato composto fino a et qui est le cœur des esclaves du Nabucco. e che è il coro degli schiavi del Nabucco. Mais ça n'est pas du tout immédiat. Ma non è un fatto immediato scriverlo. Et c'est le seul sens possible qu'on puisse donner à l'école, Questo è il solo senso possibile che sia possibile dare alla scuola. et c'est le seul sens qu'on puisse donner à l'activité éducative en général. È il solo senso che si possa dare all'attività educativa in generale. C'est que nous avons besoin d'avancer jusqu'à notre propre liberté, jusqu'à notre propre personnalité singulière, Noi dobbiamo andare avanti alla ricerca della nostra propria libertà, della nostra personalità individuale, nous avons besoin d'accomplir aussi notre propre humanité, che abbiamo bisogno in qualche modo di compiere fino in fondo, di realizzare fino in fondo la nostra propria umanità. et que le chemin vers nous-mêmes passe toujours par les autres. E che il cammino verso noi stessi passa sempre attraverso gli altri. En fait, on devrait renverser cette équation qui paraît une évidence. Dovremmo in realtà ribaltare questa equazione che sembra evidente. Tout à l'heure, je disais, la liberté des uns s'arrête là où celle des autres commence. Prima diceva la libertà degli uni si ferma dove comincia quella degli altri. Et aujourd'hui, cette formule est placée dans tous nos règlements scolaires en France, Formula che si ritrova in tutti i regolamenti scolastici francesi, mais en fait, elle est complètement fausse. che però è totalmente falsa. La vérité, c'est que ma liberté commence toujours par la rencontre avec les autres. La verità è che la mia libertà comincia sempre dall'incontro con l'altro. Je ne suis pas moins libre parce que vous existez. Non è meno libero perché esistete voi. Immédiatement, avant de vous rencontrer, ma liberté, en fait, n'est encore absolument rien. Appena prima di incontrarvi la sua libertà non era assolutamente nulla. Et c'est toujours par la rencontre avec l'autre qu'elle peut s'accomplir en moi. Ed è nel momento stesso in cui c'è l'incontro con l'altro che può compiersi in me stesso. De ce point de vue-là, rien ne peut remplacer l'expérience de la médiation. Da questo punto di vista nulla può prendere il posto dell'esperienza della mediazione Et rien en particulier, la technologie ne pourra pas la remplacer. e nulla in particolare la tecnologia potrà mai prendere il posto della mediazione. C'est complètement différent de pouvoir trouver des dates sur Wikipédia et de connaître un peu de chronologie par cœur. E non è la stessa cosa di trovare su Wikipedia dei dati e di conoscere invece a memoria delle date. Parce que connaître un peu de ces dates par cœur, c'est pouvoir se repérer soi-même dans le temps. Perché conoscere questo a memoria significa in qualche modo poter mettere se stesso dentro il tempo. C'est complètement différent de pouvoir trouver une propriété mathématique sur Internet ou de l'apprendre par cœur. Totalmente altro quello di trovare una formula matematica su internet oppure di impararla a memoria. Parce que l'apprendre par cœur, c'est pouvoir développer sa pensée logique. Perché imparare a memoria significa poter sviluppare il proprio pensiero logico. Nous avons besoin de la culture pour pouvoir accomplir ce qu'il y a en nous de plus naturel.
abbiamo bisogno della cultura per poter compiere, realizzare fino in fondo ciò che c'è in noi di più naturale, pour pouvoir justement accomplir notre propre regard sur le monde. per poter in qualche modo realizzare il nostro proprio sguardo personale sul mondo. Regardez, les choses sont tellement étonnantes que même notre regard a besoin encore de la culture. Guardate, è talmente stupefacente che anche il nostro sguardo ha bisogno della cultura. Je suis allé voir un chirurgien spécialiste de la main. Il a appris le nom de toutes les petites parties de cet organe étonnant qu'est une main humaine. Incontrando un chirurgo specialista della mano, lui conosce esattamente tutte le parti che compongono questo straordinario strumento che è la mano umana. Il a appris le vocabulaire de l'anatomie. Ha imparato il vocabolario dell'anatomia. Et quand je lui montre ma main, il voit dans ma main des choses que je ne vois pas. E quando lui gli mostra la sua mano, quello vede nella sua mano cose che lui stesso non è in grado di vedere. Et pas parce qu'il a des meilleurs yeux que moi, bien sûr. E non perché ha occhi migliori dei miei, Nous avons les mêmes yeux, mais il a un savoir en lui que je n'ai pas. abbiamo gli stessi occhi, ma ha un sapere in lui che io non ho. Et c'est ce savoir qui ouvre notre regard à la singularité des choses qui sont dans le monde. E è questo sapere che apre il nostro sguardo alla singolarità delle cose che sono nel mondo. Prenons un autre exemple. J'aime beaucoup faire de la voile. Lui ama molto andare in barca a vela, Je rêve d'ailleurs de pouvoir en faire sur le lac de Côme. sogno di farlo sul lago di Como. Et pour faire de la voile, j'ai dû apprendre les éléments fondamentaux de la météorologie, E quindi ha dovuto imparare gli elementi fondamentali della meteorologia et notamment le vocabulaire de la climatologie. e il vocabolario della climatologia. Et je me rappelle le jour où j'ai appris le nom des nuages. Si ricorda il giorno in cui ha imparato il nome delle nuvole. Et ça a été une véritable révélation. È stata per lui una vera rivelazione, Parce que jusque-là, quand je regardais dans le ciel, je voyais des nuages. perché fino a quel momento lui non vedeva altro nel cielo che delle nuvole. Mais en fait, il n'y a pas des nuages. Ils sont tous tellement différents. In realtà non è che ci sono delle nuvole, sono talmente differenti le une dalle altre, Mais pour voir la singularité des choses, il faut avoir déjà appris. ma per vedere la singolarità delle cose bisogna tanto aver imparato. Et c'est la raison pour laquelle apprendre, c'est-à-dire prendre avec soi, c'est une expérience irremplaçable. È per questa ragione che apprendere, cioè prendere con sé, è un'esperienza unica. Si nous apprenons l'anglais, ce n'est pas pour avoir un métier demain, Se noi impariamo l'inglese non è mica per avere un mestiere domani, mais c'est parce que dans une autre langue que la nôtre, eh bien, nous découvrons des richesses que notre langue ne possède pas. ma perché in un'altra lingua, una lingua altra, noi scopriamo delle ricchezze che la nostra non ha. Et parler une autre langue vivante ou apprendre une autre langue ancienne, c'est enrichir son regard sur tout ce que cette langue peut nous apprendre du monde. E imparare una lingua viva oppure imparare una lingua antica significa arricchire il nostro sguardo, lo sguardo che possiamo gettare sul mondo. En grec ancien, par exemple, il y a 3 mots, comme vous savez, pour dire l'amour. In greco antico ci sono 3 parole per dire l'amore. Eros, philia et agapé. Eros, c'est le désir charnel. Philia, c'est l'amitié. Eros per dire il desiderio carnale, filia per dire l'amicizia. Et agapé, c'est, on pourrait dire, le désir de se donner, mais c'est un peu intraduisible. E agape il desiderio di donare se stesso, ma in qualche modo traducibile. Ebbene, Eh bien, si on apprend le grec ancien, on peut voir dans son propre fort intérieur, dans ses propres sentiments, les nuances de ce que notre simple mot amour ne nous permet pas de reconnaître. e quindi è proprio imparando il greco che si possono riconoscere nella parola francese amore ciò che la parola stessa non è in grado di dirci, tutte le differenti sfumature che essa non è in grado di trasmetterci immediatamente. Et c'est la raison de ce lien que j'évoquais pour répondre à la question que vous posiez entre la rupture de la transmission de la culture et la violence qui se fait jour. E
qui che secondo lui c'è l'origine di questo legame tra la rottura della tradizione e la violenza che si fa strada oggigiorno. Parce qu'en fait, si nous ne pouvons pas recevoir ce dont nous avons besoin pour accomplir en nous notre propre nature, Perché se non possiamo ricevere ciò che ci serve per essere anzitutto noi stessi, pour reconnaître en nous-mêmes ce que veut dire être humain, per riconoscere in noi stessi ciò che vuol dire essere un essere umano, alors nécessairement nous sommes condamnés à rester un peu inhumains. allora siamo costretti, destinati in qualche modo a rimanere un po' disumani. C'est la raison pour laquelle cette inégalité sociale dans le rapport à l'éducation est vraiment tellement scandaleuse. È qui che sta lo scandalo profondo di questa disuguaglianza che c'è nel sistema educativo francese, di cui parlavano prima. Parce qu'un jeune qui est empêché d'acquérir les éléments fondamentaux de la culture et de la langue, Perché un giovane che non può apprendere gli elementi fondamentali della cultura e della lingua, il n'est pas seulement privé de son capital économique, de son métier de demain, non si vede solo privato del suo capitale economico o del suo domani, del suo futuro, mais il est privé aussi de quelque chose d'infiniment essentiel et de son être lui-même. ma è privato di qualcosa che è ancora più infinitamente importante per lui. Il est privé d'une certaine manière de sa capacité d'être complètement citoyen, Della sua capacità di essere totalmente e pienamente cittadino, de sa capacité d'être vraiment complètement humain, di essere veramente e completamente umano et de sa capacité d'être singulièrement lui-même et d'accomplir ses propres talents. e in quanto individuo di essere fino in fondo se stesso e quindi di realizzare esattamente ciò che lui possiede come termini di talenti. J'aurais pu faire autant de musique que Verdi et je ne serais peut-être jamais devenu Verdi, sans doute. Lui avrebbe potuto probabilmente studiare tanto quanto Verdi musica senza diventare mai come Verdi. Et ce qui est sûr, c'est que si Verdi n'avait jamais étudié la musique, il ne serait jamais devenu Verdi. Ma quel che è certo è che se Verdi non avesse studiato musica non sarebbe diventato Verdi. Alors, tout élève qui ne reçoit pas la culture à laquelle il a droit, tout ce qui reste déshérité, Quindi ogni allievo che non riceve tutto ciò a cui lui ha diritto, ogni allievo che in qualche modo è diseredato di se stesso, della sua cultura, sont peut-être en même temps des génies que l'on empêche de se développer complètement. sono probabilmente anche dei geni, possono essere dei geni a cui noi impediamo di realizzarsi. Et c'est peut-être une des raisons de cette violence qui nous inquiète. E forse sta qui l'origine di quelle violenze che ci inquietano. Alors bien sûr, on peut être très cultivé et faire le mal et être violent, Si può ovviamente avere una grande cultura e far male e essere violenti, parce que la culture fonde en nous une liberté qui peut, nous le savons malheureusement, servir le mal parfois. perché la cultura in qualche modo struttura in noi una libertà che può servire sia il bene sia il male. Être cultivé ne nous empêche pas d'être inhumain parfois, Essere colti non ci impedisce di essere disumani talora, mais l'inculture nous empêche toujours de devenir complètement humain. ma la cultura L'inculture, l'incultura ci impedisce in ogni caso di diventare umani fino in fondo. et c'est la raison pour laquelle il est si nécessaire de redécouvrir ce mystère de la médiation et la fécondité de l'autorité éducative. E quindi sta qui per la necessità, il punto centrale per cui è necessario riscoprire il mistero della mediazione e la fecondità della cultura. Et cette fécondité de l'autorité éducative, nous pouvons la redécouvrir à partir d'une simple expérience, je terminerai par là. E la fecondità della cultura, Autorità. dell'autorità la si può riscoprire in questa semplice esperienza che è l'ultima che lui racconta. Quand j'ai fini cette année de formation dont je vous parlais, je me suis demandé si j'avais encore une seule raison de devenir enseignant. Alla fine dell'anno di formazione si è chiesto se aveva ancora un motivo qualunque per diventare insegnante. Parce que quand c'est votre ministère qui vous explique que votre savoir est une prison pour vos élèves, vous demandez si vous devez vraiment persévérer. Perché quando è il vostro stesso ministero che vi dice che il vostro sapere è la prigione degli allievi, vi chiedete se in fondo
vale la pena andare avanti. Alors il me restait, avant de faire ce petit travail que j'ai essayé de partager avec vous ce soir, en fait il me restait une seule raison. Alla fine, prima di fare questo lavoro che ha fatto su se stesso e che ha condiviso con noi questa sera, gli restava alla fine un solo motivo. C'est que quand je me retournais en arrière, je voyais bien que ce que j'avais reçu de mes parents et de mes enseignants ne m'avait pas empêché d'être libre. Perché guardandosi indietro si era reso conto che ciò che aveva ricevuto non aveva impedito di essere libero. Au contraire, dans l'expérience de la culture et dans la philosophie en particulier, pour moi, j'ai trouvé l'occasion de me connaître moi-même. Anzi, è proprio nell'esperienza della cultura che ha trovato se stesso. Et de cela, je me sens infiniment reconnaissant. E di ciò si sente infinitamente riconoscente. Cette expérience de la reconnaissance par laquelle nous nous reconnaissons nous-mêmes, Questa esperienza del riconoscimento attraverso il quale riconosciamo noi a noi stessi. c'est peut-être ce qui peut nous pousser à continuer d'enseigner, à continuer d'éduquer malgré les difficultés. E forse ciò che ci può spingere a continuare a educare nonostante al di là di ogni difficoltà. Difficultés qui existeront toujours parce que la transmission entre les générations sera toujours une expérience éprouvante. Difficoltà che sono destinate a esserci sempre, perché in ogni caso l'esperienza della trasmissione da una generazione all'altra è sempre problematica. Pour ce que j'ai reçu, que je désire le transmettre à mon tour. A partire dal fatto che mi senta riconoscente di ciò che mi è stato dato e che io voglio in qualche modo trasmettere agli altri. Et c'est cette expérience de la reconnaissance qu'il nous faut vraiment redécouvrir, je crois. È questa esperienza del riconoscimento e della riconoscenza che ci dobbiamo in qualche modo riscoprire. Au fond, la crise de la modernité est un peu comme une crise d'adolescence collective. In fondo la crisi della modernità è un po' come la crisi di un'adolescenza collettiva. C'est l'adolescent qui pense qu'il est le seul auteur de sa propre liberté et que exercer sa liberté suppose de rompre avec ceux qui l'ont précédé. L'adolescente pensa sempre che esercitare la sua libertà significa in qualche modo rompere con tutti coloro che sono più grandi di lui. Et en français, on appelle l'adolescence l'âge ingrat. Italien aussi. In francese l'adolescenza è l'età ingrata, L'âge de l'ingratitude. l'età dell'ingratitudine. Eh bien, cet état de l'ingratitude, il nous faut le dépasser en redécouvrant avec émerveillement la fécondité de ce que nous avons reçu et que nous pouvons transmettre. Allora bisogna in qualche modo andare oltre questa età dell'ingratitudine scoprendo la meraviglia e lo stupore di ciò che ci è stato trasmesso e che possiamo noi a nostra volta trasmettere. Alors, c'est l'occasion pour moi de terminer en vous disant toute ma reconnaissance. Conclude riconoscere, sono molto grato a voi Ma reconnaissance pour votre invitation, bien sûr. per l'invito che gli è stato rivolto, Ma reconnaissance à Gerardo pour son travail que j'espère n'avoir pas été trop pénible. Et puis la reconnaissance que bien sûr, il faut vous redire, à vous qui êtes parents et qui êtes enseignants, e la riconoscenza che è data a voi in quanto genitori e in quanto insegnanti, cette reconnaissance que la société ne vous dit plus et que vos enfants ne savent pas encore vous dire. questa gratitudine che la società non vi riconosce più e che i vostri figli non sanno ancora dirvi. Tout ce qui, dans le silence de vos familles et de vos salles de classe, tout ce qui grandit d'humanité et de liberté pour le monde de demain. Per tutto ciò che diventa sempre più umano e sempre più grande in favore di un mondo di domani, nelle vostre classi, nelle vostre famiglie, nel silenzio della quotidianità. Grazie mille ancora. Grazie perché abbiamo... Si sente? Grazie perché abbiamo davanti a noi una persona leale che ha messo tutta la sua intelligenza e il suo affetto a nostra disposizione nel dialogo con noi. E siccome lui, a quanto abbiamo capito, è un duro, domani deve andare a Madrid, però sarebbe contento di dialogare 10 minuti, non di più, però 10 minuti davvero con noi. Quindi se ci sono 2 o 3 domande, non interventi a fiume, domande puntuali, lui è ben contento di ascoltarle. In particolare mi rivolgo a tutto quel gruppo di studenti che c'è lì in mezzo alla sala,
che lui era molto curioso del fatto che ci fossero anche studenti, quindi nessuna domanda è troppo banale, essendo che lui è filosofo e prende tutto sul serio, quindi qualsiasi domanda o di chiarimento o rispetto a cose che non ha detto ci piacerebbe ascoltare. Unica condizione che siano brevi, concise, che le raccogliamo nei prossimi 65 secondi qui davanti. C'è un microfono. C'è una domanda, se poi c'è la seconda o la terza facciamole subito dopo. Buonasera, la domanda che volevo fare riguarda la libertà. Si è parlato un po' della libertà contrapposta all'autorità. Volevo chiedere se non pensa che la libertà meriti di esercizio, di momenti in cui la libertà viene educata e ci si allena ad essere liberi e a imparare cosa vuol dire allenare ed esercitare la propria libertà, che non è una cosa spontanea. Mais je ne sais pas, effectivement, s'il y a d'autres questions, on peut peut-être prendre plusieurs questions. Altre domande? Allora, la question que vous posez correspond à ce que j'ai essayé de dire, c'est qu'en effet, la liberté suppose d'abord d'être préparé, d'être cultivé. Sì, in effetti la sua domanda corrisponde a ciò che lui ha provato a dire fino adesso, vale a dire che la libertà ha bisogno di essere coltivata, di essere in qualche modo perseguita. Et que la liberté, en effet, n'a rien d'immédiat dans son effectivité, dans sa réalisation. La libertà non ha nulla di immediato, di assolutamente privo di vincoli alla sua realizzazione. De ce point de vue, c'est peut-être le sens de votre question. Il faut évidemment que, dès le moment de l'éducation, on puisse faire l'expérience de la liberté. E quindi qui sta forse il senso della sua domanda, è necessario che fin da piccolo si possa fare l'esperienza della libertà. Et je n'ai pas du tout voulu, dans ce trop rapide exposé, défendre une forme complètement asymétrique de l'expérience éducative. Lui non ha voluto difendere in questo dialogo un'esperienza asimmetrica della libertà educativa. Je veux dire par là que je ne veux pas dire qu'il faille, en cours de philosophie, que seul le professeur parle et que les élèves se taisent. Non voleva dire che, per esempio, nell'altre ore di filosofia solo il professore deve parlare e gli alunni devono tacere. Mais je crois il faut retrouver une forme d'intelligence des étapes de l'éducation. Ma bisogna in qualche modo recuperare qualche forma di intelligenza dalle tappe dell'educazione. Et que, par conséquent, il est nécessaire pour que notre liberté grandisse que nous puissions commencer par apprendre et par écouter. Quindi è necessario, perché la nostra libertà divenga sempre più grande, che noi cominciamo a imparare e a ascoltare. Vous avez peut-être vu ce film qui s'appelle Le cercle des poètes disparus. Je crois que le titre n'est pas le même en italien. Forse avete visto L'attimo fuggente. Ce film dans lequel on voit un professeur de philosophie qui veut que ses élèves redécouvrent la liberté et qui pour cela leur fait jeter leurs livres. In questo film il professore di filosofia, per ridare la libertà ai suoi alunni, gli fa buttare i libri dalla finestra. Pour moi, ce n'est pas du tout une expérience de liberté véritable. Ma questa non è per me un'esperienza di vera libertà. Parfois, les élèves disent, mais pourquoi est-ce que nous devons citer des auteurs? Pourquoi est-ce que nous ne pourrions pas penser par nous-mêmes? Talora gli alunni si chiedono perché devono citare autori, perché non possono in realtà invece pensare da loro stessi.
Et bien sûr, le but est d'apprendre à penser par nous-mêmes, mais penser par nous-mêmes suppose peut-être de commencer par écouter ce que d'autres ont à nous apprendre. Siccome il fine è davvero di pensare di per se stessi, ma ciò presuppone innanzitutto poter ascoltare quello che qualcun altro ha da dirci. La vérité, c'est que lire un livre ne nous a jamais empêché de penser par nous-mêmes, ne nous a jamais obligés à répéter ce que dit l'auteur. Leggere un libro non significa ripetere ciò che dice quell'autore, non ci ha mai impedito di essere liberi nel pensare. Et l'expérience la plus authentique de la liberté consiste à, après avoir écouté, former sa propre pensée, parfois même contre ce qu'on a pu entendre. L'esperienza più autentica di libertà è, dopo che si è ascoltato qualcosa, anche contro quello che si è appena ascoltato, di poter farsi la propria idea, un proprio pensiero. C'est la raison pour laquelle je ne crois pas qu'on puisse imaginer une école qui procède uniquement de l'expérience. Per questo che io non penso che sia neanche immaginabile una scuola che procede solo dall'esperienza. Bien sûr, il faut que dans l'éducation et dès l'éducation, l'élève fasse une expérience de sa propre liberté. Certo, occorre che un allievo faccia l'esperienza della sua propria libertà. Mais cette expérience suppose une antériorité de l'autorité. Ma questa esperienza presuppone una anteriorità dell'autorità. Et le propre de cette antériorité, c'est qu'elle augmente notre liberté. E lo specifico di questa anteriorità è che esso aumenta la nostra libertà. C'est d'ailleurs ce qui caractérise un auteur, c'est que son autorité augmente, c'est l'étymologie du mot, la liberté de celui qui le lit. E questo è ciò che rende specifico un autore, e questa è l'etimologia della parola, perché è proprio il fatto che egli sia un autore che aumenta la libertà di chi lo legge. Et donc nous avons besoin, je crois, de redécouvrir ce qui précède une expérience de liberté authentique. Quindi noi abbiamo bisogno di riscoprire ciò che precede un'esperienza autentica di libertà. Et même peut-être pour nous qui sommes, pour moi qui suis enseignant, il est nécessaire sans doute d'accepter de se déposséder un peu de cette expérience qui sera la conclusion de notre travail. E forse in qualche modo in questo risiede anche l'essere insegnante, cioè spossessare se stessi di quella che sarà la conclusione del nostro lavoro. Un instituteur qui apprend à lire à un élève, eh bien, il apprend peut-être à un élève ce qui lui permettra de devenir un très grand romancier. Un maestro, una maestra che insegnano a uno a leggere, probabilmente può essere che stia insegnando a uno che domani sarà un grande scrittore. Mais ce n'est peut-être pas lui qui verra le grand romancier de demain. E probabilmente lui non lo vedrà neanche, non lo saprà questo. Et d'une certaine manière, il faut accepter que nous ne soyons pas là pour voir nos élèves écrire des romans. Dobbiamo in qualche modo accettare il fatto che noi non saremo lì, non potremo vedere i nostri allievi che scrivono il romanzo. C'est-à-dire faire une expérience complète de leur liberté, Cioè non potremo vederli fare un'esperienza completa della loro libertà. mais nous sommes là pour leur apprendre la grammaire et le vocabulaire avec lequel ils écriront demain un roman. Noi siamo qui per insegnar loro ciò che servirà a loro stessi a scrivere il romanzo domani. Finalement, le mystère de la médiation nous oblige à retrouver la sagesse du temps qui marque nos vies. In qualche modo il mistero della mediazione ci obbliga a riscoprire il mistero della saggezza del tempo che contrassegna le nostre vite. Et dire que rien ne s'accomplit de manière immédiate en nous, c'est dire qu'il faut accepter que cet accomplissement prenne du temps. E dire che nulla si compie totalmente in noi significa in qualche modo prendere coscienza che tutto richiede del tempo per compiersi. Et c'est vrai aussi de nous-mêmes, l'expérience de notre propre liberté, elle suppose de continuer à écouter ce que les autres peuvent nous apprendre. E l'esperienza della nostra propria libertà presuppone che noi continuiamo ad ascoltare ciò che gli altri possono insegnarci. Elle suppose de demeurer toujours à leur école d'une certaine manière, In qualche modo presuppone di stare sempre alla scuola degli altri. de continuer toujours à cultiver cette liberté, par exemple par la lecture et la rencontre des auteurs, Quindi continuare a coltivare e aumentare questa libertà attraverso l'incontro e la lettura con gli autori. Et de ce point de vue, on peut dire que l'aventure de notre liberté suppose d'une certaine façon que nous restions toujours des enfants. In qualche modo l'avventura della nostra libertà presuppone che rimaniamo eternamente bambini.
Et c'est ce que nous pouvons nous souhaiter de mieux ce soir. Ciò che di meglio possiamo augurarci questa sera. Grazie mille ancora.